Ragazzi qui è Sardin97 e benvenuti su Assassin's Creed 2 Ezio Collection Allora ragazzi, quest'oggi voglio farvi vedere una chicca Andando avanti nella storia, sono riuscito a sbloccare il pipistrello Vai, chiamiamolo come il pipistrello o l'uccello di Leonardo da Vinci Raga, allora, vediamo un po' Tirate! Colpite il demonio volante! Ah, bene, allora, dai, dai Dobbiamo centrare i fuochi, raga Mo' non pensiamo ai nemici, va Occhio, raga Dobbiamo fare le cose con calma, raga In una maniera incredibile Aspettate, raga, seguiamo il fuoco Seguiamo i fuochi, raga, perché Io già è da pochissimo che ho fatto sta cosa, raga, però Buono, raga, uh Fuoco Fuoco No, raga, devo planare bene, però Fatemi planare bene Ah, quelli mi sparano Ma era qualcosa Noo No, raga, ma è impossibile No, raga, non è che è impossibile È che io non ho visto bene Dai, riproviamoci, va Tentare sempre due volte non fa mai male nella vita Dai, dai, dai Raga Mi piace troppo un casino, Ezio Collection Ma guardate poi come, come, come è serio che si mette il pipistrello, ragazzi Ma cosa? Tirate Dai, raga, riproviamoci Dai, dai, dai Allora, primo sta qui, ok Allora, mi ha detto, mi ha detto Eug Perché io ho parlato qualche ora fa con Eug Perché io qua non riesco ad andare avanti Mi ha detto che io, se vedi, devo sbloccare il trofeo, devo premere quadrato Ti ringrazio millissimo, Eug No Ok, raga Continuiamo No, no Perfetto Dai, dai Planiamo, raga Se planiamo, siamo salvi Cioè, raga, è un'impressione incredibile, però No No, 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 no Perfetto, ragazzi Ma quanto tempo ci vuole per arrivare Cioè, raga, ma è incredibile Ma ditemi se non abbiamo una padronanza No, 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 no Mannaggia, ragazzi No, raga, non mi voglio incazzare Perché è troppo divertente Ragazzi, ritorniamo qua E poi da là in poi Perché se avete visto bene Dobbiamo arrivare In poco parole in piazza San Marco Perché devo entrare là Usando il metodo Grazie al nostro amico Con Leonardo da Vinci Quindi, raga, stiamo andando benissimo Allora, andiamo di qua Allora, raga Non me ne cago, cazzo L'ignoro, va Facciamo primo Me ne fotto un cazzo del trofeo a me Dai, dai, dai Perfetto, dai Perché, raga, se faccio questa strada Lo vedete anche voi C'è più fuoco Madonna, madonna Ok, dai, dai No Wow, l'ho fatto volare quello, ragazzi Oh Perfetto, dai Eh, raga, madonna Raga, ma non ho Non ho parole Ragazzi, sono il re di Sono il re di Venezia Non di Firenze Che cazzo dico Questo è l'infinito E' oltre Ragazzi, allora Questo video finisce qua Un mi piace Un commento Iscrivetevi al canale Questa è stata il tronato Sì, è tutto E noi ci vediamo al prossimo video